Gomito Inviare Inviare Patata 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 Sandwich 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 Libro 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 Rompere O rompere O rompere O rompere Famiglia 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 Volere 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 Uso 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 Zia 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 Gomito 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 Inviare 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 Libro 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 Volere. Uso. Uso. Zia. Zia. Catturare. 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 Veloce. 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 Piccolo. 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 Il giro. Il giro. Il giro. Arretrato. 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 Pantaloni. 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 Arana. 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 Rana. Sopra. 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 Dito. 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 Freddo. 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 Catturare Catturare Veloce Veloce Piccolo Piccolo Il giro Arretrato Arretrato Pantaloni Pantaloni Rana Rana Sopra Sopra Dito Dito Freddo Avere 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 Trasportare Trasportare Porta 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 Riempire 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 Corto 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 A buon A buon mercato A buon mercato A buon mercato interruttore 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 piace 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 pulito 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 avere avere guidare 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 trasportare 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 porta porta riempire riempire corto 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 a buon mercato a buon mercato interruttore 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 piace piace pulito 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 bagnato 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 bere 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 vendere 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 dare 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 Morire. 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 Affamato. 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 A. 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 Verde. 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 O. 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 Bere. Vendere. Vendere. Dare. Dare. Morire. Morire. Affamato. Affamato. A. A. Verde. Verde. Occhio. Occhio. Asciutto. Asciutto. Appena. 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 Presto. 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 Mucca. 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 Godere. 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 Scrivaniya. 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 Leone. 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 Leo. Leone. Pensare. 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 pensare fermare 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 dopo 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 insegnare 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 appena appena presto presto mucca mucca godere godere scrivania scrivania leone leone pensare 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 fermare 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 dopo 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 insegnare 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 spalla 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 Ridere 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 Ucidere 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 Uccidere Aula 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 Preoccupazione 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 Pepe Pepe Astuccio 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 Bicicletta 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 Presente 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 Padre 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 Spalla Spalla Padre Pelo Padre Pelo Padre Biccicletta Pelo Padre Pelo Pelo above Preoccupazione Pepe Pepe Astuccio Astuccio Bicicletta Bicicletta Presente Presente Padre Padre Cucinare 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 Maiale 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 Rendere Arrendere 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 Pagmimento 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 Friggere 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 Delfino Grazie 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 Visita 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 Acquistare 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 Dente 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 Cucinare Cucinare Maiale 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 Rendere Rendere Pavimento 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 Friggere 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 Delfino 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 dente piatto piatto grigio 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 toccare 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 cravatta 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 infornare infornare basso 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 vicino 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 pompiere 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 dipingere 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 gli sport gli sport gli sport gli sport gli sport piatto piatto grigio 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 toccare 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 cravatta cravatta infornare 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 basso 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 vicino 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 pompiere pompiere timore dipingere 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 gli sport gli sport gli sport cantare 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 Calzini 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 Sensazione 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 Dado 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 Latte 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 Berretto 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 Aiuto Costoso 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 Figlio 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 Magro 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 Cantare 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 Calzini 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 Sensazione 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 Dado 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 Latte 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 Berretto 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 Aiuto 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 Costoso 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 Figlio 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 Magro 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 Stare in piedi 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 Gamba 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 Spazzola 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 Cibo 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 Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Fornitura scolastica Giacca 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 Seguire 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 Saltare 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 Sognare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Gamba Gamba Spazzola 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 Giacca Seguire Nipote Saltare Sognare Sognare Crescere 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 Figlio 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 Scrivi Scrivi Calcio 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 Notare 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 Coltello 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 madre aspro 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 cena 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 lezione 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 crescere crescere figlio figlio scrivi scrivi calcio calcio notare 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 coltello coltello madre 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 aspro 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 cena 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 lezione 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 elefante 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 russare spingere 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 pallavolo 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 orso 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 di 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 lieto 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 blu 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 rs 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 Elefante Elefante Indossare Indossare Spingere Spingere Pallavolo Orso Orso Di Di Lieto Lieto Blu Blu Raccogliere Raccogliere Mai Mai Leggere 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 Prendere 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 Tempo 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 Meteorologico Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Speranza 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 Vedere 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 Manzo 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 Forbici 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 Indietro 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 Molto Molto Mai Mai Leggere Leggere Prendere Prendere Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Speranza Speranza Vedere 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 indietro pollice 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 pagare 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 piangere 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 provare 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 lento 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 pollice pollice pagare pagare piangere piangere provare provare lento lento lungo soffio zio topo simpatico simpatico scarpe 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 collo marrone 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 contare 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 punto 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 spare spare giù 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 giallo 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 Arrabbiato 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 Marmellata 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 Gesso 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 Scarpe Scarpe Collo Collo Marrone Marrone Contare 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 Arrabbiato Marmellata Gesso Guarda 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 Viola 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 Impostato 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 Conservare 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 destra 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 gatto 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 mostrare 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 rosso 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 borsa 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 turno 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 guarda guarda viola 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 impostato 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 conservare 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 destra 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 gatto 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 mostrare mostrare gatto gatto turno scusa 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 vivere vivere su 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 pranzo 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 bucca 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 amico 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 camminare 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 solo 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 capre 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 scusa vivere su su pranzo pranzo bocca amico camminare camminare solo capre capre volpe volpe arrivo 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 imparare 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 naso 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 in giro in giro in giro vecchio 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 Volare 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 Studia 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 Maiale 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 Dispessore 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 Risposta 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 Arrivo Arrivo Imparare Imparare Naso Naso In giro In giro In giro Vecchio Vecchio In giro Volare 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 Studia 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 Maiale Maiale Dispessore Dispessore Risposta Risposta Facile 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 Restare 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 Dove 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 Piede Piede Cucina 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 Prendere Prendere In Prestito Prendere In Prestito Spiacente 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 ricco stivali stivali facile restare dove dove piede forte forte cucina prendere in prestito spiacente ricco ricco stivali autunno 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 mangiare mangiare trova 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 abiti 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 assente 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 infermiera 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 gonna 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 ottenere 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 cucciolo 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 povero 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 autunno mangiare mangiare trova abiti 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 assente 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 infermiera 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 cucciolo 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 povero povero cald cavallo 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 Chiedere Colore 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 Stomaco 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 Orologio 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 Venire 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 Aspettare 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 Coniglio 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 Raccontare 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 Cavallo Chiedere Colore Stomaco Orologio Venire Aspettare Coniglio Coniglio Raccontare Raccontare Bene Bene Mano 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 Assetato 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 Capire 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 Inizio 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 Taglio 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 Adesso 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 forchetta mano assetato assetato capire capire inizio inizio all'uno all'uno taglio ascolta ascolta adesso adesso dai un'occhiata forchetta forchetta il petto il petto il petto nero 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 abbastanza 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 grido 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 amaro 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 giocare tritare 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 verdura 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 bella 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 il petto il petto il petto nero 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 abbastanza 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 grido grido amaro coloco Libano amaro amararo mai ma avanti acted e malacco il petto è o pelle Verdura Bella Bella Attraverso Attraverso Bisogno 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 Tirare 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 Fiore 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 Poliziotto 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 Terquino Danza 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 Male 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 Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Gomma per cancellare Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Sorriso, sorridere Animale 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 Bisogno Bisogno Tirare Tirare Fiore Fiore Poliziotto Poliziotto Tacquino Tacquino Danza Danza Male Male Gomma Per cancellare Gomma Per cancellare Sorriso Sorridere Sorriso Formica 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 Dire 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 Tenere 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 Perdere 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 Nonna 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 Disegnare Didi Disegnare Desegnare Disegnare Tigre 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 Squillare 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 Salato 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 Formica Formica Dire Dire Tenere Tenere Perdere Perdere Nonna Nonna Zucchero Zucchero Disegnare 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 Tigre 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 Squillare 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 Salato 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 Giovane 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 Nuvoloso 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 Conoscere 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 Braccio Aperto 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 Ginocchio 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 Serpente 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 Nonno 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 Colla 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 Bellissimo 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 Giovane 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 Nuvoloso Nuvoloso Conoscere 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 Braccio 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 Aperto Aperto Ginocchio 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 Serpente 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 Nonno Nonno Colla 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 Bellissimo Bellissimo Souza Ventoso Ventoso Intanto Ventoso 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 Partire. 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 Hanedra. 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 Triste. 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 Alto. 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 Modificare. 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 Modificare Pane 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Lode Lode Lavoro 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 Ventoso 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 Partire Partire Hanedra Hanedra Triste Triste Alto Alto Modificare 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 Pane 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Lode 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 Lavoro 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 Fare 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 Invitare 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 Corpo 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 Lavaggio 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 Nel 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 Dolce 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 Caldo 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 Incontrare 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 Difficile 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 Fare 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 Invitare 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 Corpo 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 Lavaggio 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 Nel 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 Dolce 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 Bollire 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 Difficile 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 Viso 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 Genitori Mettere Tutti e due Sentire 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 Orecchio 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 Pollo Pollo Prima Mella Viso Viso Genitori Genitori Mettere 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 Tutti e due Tutti e due Sentire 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 Orecchio Orecchio Pollo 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 Sporco Sporco Prima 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 Caramella Caramella Correre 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 Dormire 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 Contento. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Brutto. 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 Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Prima colazione. Parlare. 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 Fra. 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 Insieme. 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 Insegnante. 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 Correre. Correre. Dormire. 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 Contento. Contento. Dietro a. Dietro a. Brutto. Brutto. Prima colazione. Prima colazione. Parlare. Parlare. Fra. Fra. Insieme. Insieme. Insegnante. Insegnante. Odiare. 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 Arriso. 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 Cappello. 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 Mossa. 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 Acqua. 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 Chiamata Matita Matita Presto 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 Odiare Riso Riso Cappello Cappello Mossa Acqua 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 Chiamata Chiamata Matita Matita Presto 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 Grande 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 Passaggio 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 cane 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 camicia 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 debole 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 può essere può essere può essere può essere sedia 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 uovo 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 quando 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 amore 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 grande grande passaggio passaggio cane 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 camicia camicia costruzione dp bec dp dp UOVO Quando Quando AMORE AMORE RIPOSO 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 FINIRE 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 MALATO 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 POSTA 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 MEDICO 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 sempre pesce ancora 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 righello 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 pieno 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 riposo finire finire malato malato posta posta medico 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 sempre sempre pesce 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 Righello Righello Pieno Pieno